Metti la sortina, perché se non la sento troppo. Nessuno si sa spiegare quella improvvisa energia che sembra da qualche mese pervadere il Presidente. C'è in lui qualcosa di nuovo, una specie di fervore che sono soliti avere soltanto di innamorati. Forse ho risolto il mistero con un'indagine mia che finalmente fa luce su certi comportamenti. Ogni giorno, quasi sempre, alla medesima ora, il Presidente raggiunge un salottino appartato. Sul pavimento, sabbia, una musica da sufi, da altoparlanti nascosti dentro la palma di plastica. Ad una luna di gomma, verosimile ma elastica, è appeso a un grande ritratto del colonnello Gheddafi. Si avvolge in un manto bianco, si mette in testa un chepì, si inginocchia sulla sabbia e poi sussurra così. Tardivo amore libico, che sorti a braccia aperte dalla tua tenda magica davanti al mio deserto. Vasto come la sirte, brutto come un cammello, bizzarro nel vestirti ma a me mi sembri bello. Mi abbracci con vigore ed io mi sento strano, travolto nella frore del vasto caffetano. Poi ti siedi e gorgogli, rapide frasi secche, e mi viene la voglia di baciarti l'orecchie. E mi sorridi e sento che mi si accende il core. Mi rassomigli meglio tu fratello maggiore, tu il ragazzetto grande che mi insegna a pescare e cava le mutande e mi lascia guardare. Tu fai meglio di me quello che vorrei fare, ammazzi, sputi, spari e trombi chi ti pare. Tardivo amore libico, arabo d'oltremare, non mi baciare, subito ascoltami cantare. Io ne ho trovati tanti, ma adesso l'ho capito, era te che cercavo nel deserto infinito, noi due bruttini e torbidi, galoppare selvaggi su dei cavalli candidi, là sulla salza spiaggia per poi fermarsi al mare, a riposare un poco insieme, e scoreggiare vivendo accanto al fuoco. Tardivo amore libico, mangrovia della costa, palma mediterranea, tu sei la mia risposta, cercai tra gli altri uomini un infinito amore, sedussi servizievole anche un imperatore, ma mi accorgevo che quando gli davo il cuore lui apprezzava in me il suo lato peggiore. Allora ho amato un russo, là nelle steppe gialle, caviale, vodka, lusso e mandri e di cavalle. Era gelido e calvo e quando mi baciava rideva e mi teneva perché mi disprezzava. Io cercai di miltarli superando me stesso, facendo certi numeri che mi vergogno adesso e adesso, che sono vecchio, frustrato, incarognito davanti alla tua tenda e mi ritorno alla vita, per te sono un ragazzo, non mi tratti da scemo ma come uno scagnozzo con qualche anno di meno, a te piace ruttare e dire stronzati al vento, non me lo so spiegare, con te sono contento, tardivo amore libico, or su dammi la mano, vieni nel mio giardino vicino al mio vulcano, apri la sahariana e ciucciami un orecchio così alla siciliana dietro un muretto secco, porta la scimitarra della tua gioventù, tardivo amore libico, non mi lasciare più.